Eccolo qua, certo con lì, eccolo è. E' lo stesso colore di Carmine Tagredi la mano, solo che se lo stanno in più, sempre. Eccolo qua, ha gli stessi colori, l'auto, qui. Eccolo qua, vediamo il passaggio di Vitecchi. Vitecchi, perché in via non è fragile. Vitecchi, perché in via non è fragile, proprio così. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì.